A volte, quando mi sveglio dal torpore di questo stato tossico che mi silenzia la mente, non vedendoti attorno a me, ho la sensazione di aver perduto in un attimo tutto. Ho bisogno di stringere la tua carne, baciarti in bocca, ascoltare la tua voce. Vorrei all'istante morire e mi lascio andare a non mangiare, a non dormire. Sono diventato uno spettro con la barba bianca. Sono così triste, in una solitudine tale dentro al cuore, che non c'è modo di descriverla con le parole. Amore, sento che è una bestemmia a distanza siderale, lo sguardo appiccicato al vetro. Punta all'orizzonte, attende che passino in volo gli occhi tuoi verdi, si staglino nel cielo cinerino. Ma se apro la finestra, per sentir salire l'aroma del tuo carezzevole profumo, mi giunge l'acre sentore della peste. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.